direttamente espressione di Rifondazione Comunista. Questo numero ha un titolo importante, questo titolo si rifà a un libro di Roger Perodi, L'Occidente è un accidente. Credo che qua sia chiaro a tutti il tema che c'è, insomma, come tema, come filo che unisce tutta una serie di interventi, tutti a mio avviso, alcuni in particolare di spessore, attorno, diciamo così, alla crisi dell'Occidente e alla risposta dell'Occidente a questa crisi, perché questo è il tema vero, no? Il tema di cui si discuterà anche questa sera, ed è appunto di fronte a una crisi, insomma, che è maturata in particolare negli ultimi decenni, insomma, poi potremmo discutere anche di questo, insomma, no? Dell'Occidente e del suo assetto di potenza, intendendo per l'Occidente sostanzialmente i paesi che fanno parte del blocco NATO, G7 più i paesi, diciamo, alleati, insomma, no? Che fanno parte, diciamo, in questo blocco. La crisi dell'Occidente, naturalmente la crisi dell'Occidente porta, come dire, alcuni elementi di riflessione che vanno oltre l'aspetto della crisi economica, della crisi politica, no? Si parla anche della crisi dell'egemonia dell'Occidente in quanto tale, a cui l'Occidente risponde ovviamente con tutti gli strumenti di potenza che possiede, sia sul piano economico, sia sul piano militare, sia sul piano anche importante naturalmente questo numero, dove ci sono dentro interventi importanti, io ho molto apprezzato ad esempio quello di Angelo Dorci, lo storico, che a me è parso un intervento importante, insomma, di analisi, ma non solo quello, insomma, anche di Fabio Alberti, anche l'intervista di D'Ambrogio a Monio Vadia, anche l'intervento di Raniero Lavalle sulle novità, insomma, no? Anche del magistero di Papa Francesco, insomma, tutto un complesso di ragionamenti che vanno ben oltre, insomma, a quella che è la canovaccio, insomma, un po' classico con cui ragioniamo. Io non esprimo adesso alcune, non critiche, ma alcune considerazioni, insomma, rispetto alle cose che in particolare che sono nell'editoriale, di cui ovviamente, perché questo numero della rivista è naturalmente preceduto, introdotto dall'editoriale di Paolo. L'Occidente è un accidente, poi Paolo sviluppa il suo ragionamento attraverso alcune tesi che lui adesso dirà, e alla fine fa un ragionamento, insomma, che anche lui dirà e che non è compito mio fare in questo momento, che però, insomma, contiene elementi di proposta politica o comunque di un'idea di come si può affrontare questa crisi e quelle che sono le poste possibili e le risposte necessarie, perché ovviamente dentro questa crisi dell'Occidente, dentro questa postura, insomma, no, anche bellicista, perché dobbiamo sempre considerare il fatto che nel quadro generale e mondiale quello che caratterizza, oltre che la forza economica che adesso è in crisi, insomma, anche per la crescita di altri paesi, in particolare della Cina, è comunque questa grande forza sul piano militare, insomma, sul piano del dispiegamento della forza militare, insomma, basta, non so, fare, lo dirà Paolo, insomma, non lo dico io, fare due conti, insomma, su quelle che sono le spese militari dell'Occidente, quante sono le basi degli Stati Uniti dispiegate nel mondo, insomma, per capire che siamo dentro un quadro in cui l'elemento della potenza militare è un elemento, un asset decisivo, insomma, per quanto riguarda l'Occidente nelle sue politiche di potenza.
dopodiché c'è un elemento, su questo io penso che la crisi ad esempio dell'Occidente, del colonialismo, dell'egemonia delle potenze coloniali europee, insomma anche su scala mondiale, sia cominciata insomma con la vittoria della rivoluzione russa, con il primo convegno dei partiti, no, diciamo così, dei movimenti dei popoli, insomma, partiti asiatici, insomma, no? C'è da là poi tutta la storia del partito comunista cinese, del partito vietnamita e avanti, insomma, senza stare qua a ricordare tutti i passaggi, però e poi io credo che anche gli anni 60 abbiano visto, insomma, no, gli anni 70, la sconfitta in Vietnam e altri episodi, insomma, però ed è tutto evidente che oggi siamo di fronte a un quadro anche differente, insomma, no? Cioè la potenza economica della Cina, e qua io credo che comunque una riflessione vada fatta, insomma basta vedere quali sono le 10 banche più importanti a livello mondiale. Fra le 10 banche più importanti a livello mondiale, quelle che hanno gli asset finanziari più importanti a livello mondiale, la maggioranza sono cinesi. Per dire, i cinesi non sono una potenza sul piano economico, manifatturiero, hanno anche la capacità che si sta sviluppando soprattutto in questa fase. Ecco, così ti sentiamo. Soprattutto in questa fase, questi ultimi anni, anche dal punto di vista dell'innovazione tecnologica, della capacità di competere non solo, diciamo, sui settori maturi, ma anche su quelli high tech, insomma, no? Dell'economia mondiale. C'è tutto un punto di ragionamenti che io penso vadano fatti. Comunque, siccome non sono io che devo presentare la rivista, ma è Paolo, do la parola a Paolo perché presenti, insomma, la rivista e anche i suoi ragionamenti. Prego. Grazie Paolo e ciao a tutti e a tutte. Ma innanzitutto sulla presentazione del numero, questo numero è un libro perché sono 128 pagine di questo formato e quindi è un libro da 200 pagine che potete acquistare a pochissimo prezzo. No, bisogna apprezzare il fatto che invece che costare 20 euro alla fine, se siete abbonati con 10 euro scarsi ve li portate via. Ma al netto delle battute, la cosa che a me ha fatto piacere è che, essendo che gli interventi sono una ventina di interventi, 24, 25, sono quasi tutti di intellettuali che non fanno parte di Rifondazione Comunista. E quando uno che dirige una rivista di partito come Rifondazione va a chiedere degli articoli, sovente ti guardano un po' come dire: va bene, ti faccio il favore di farti un pezzo, ma è chiaro che la rivista sarà quello che sarà, no? Cioè il livello scientifico. Invece mi è capitato che 3 o 4 di quelli a cui ho chiesto un pezzo mi abbiano richiamato dicendo: beh cazzo, non c'è niente di meglio in Italia su questo tema oggi, non c'è un libro, non c'è una rivista, non c'è niente che affronti il tema dell'Occidente e delle implicazioni della guerra, non solo sulla contingenza immediata, ma provando ad affrontarlo da vari punti di vista, perché non tutti gli autori la pensano nello stesso modo, ma anche da vari punti, perché qui si affronta, diciamo, sia i nodi culturali del retroterra culturale dell'Occidente, sia i nodi economici, la tecnologia, le questioni militari, cioè è un tentativo. E quindi, diciamo, la cosa che a me ha fatto molto piacere è che chi aveva accettato di scrivere non si è sentito, tra virgolette, svalorizzato dal contesto in cui era finito, ma invece che era finito in una cosa
diciamo dignitosa, e secondo me questo è un punto importante. È importante perché il tema è rilevante, e cioè la mia impressione, ed è il motivo per cui ho lavorato a fare questo numero, è che noi siamo veramente in un passaggio di fase molto rilevante. Io stasera qui diciamo, userò una forma comunicativa non da comizio, ma di tipo riflessivo. Quindi se vi annoiate o se non si capiscono delle cose, me lo segnalate, perché penso che alla fine valga la pena ragionare tra compagni e compagni. La mia opinione è questa, che la globalizzazione, che è durata un po' di tempo e che ha cambiato il mondo, ha raddoppiato il numero di proletari in giro per il mondo, il lavoro salariato è raddoppiato e ha permesso ai padroni in Occidente di stritolare la classe operaia. Questa globalizzazione, fondata sui trattati, sul libero commercio, sul fatto di aver inserito la Cina nel WTO, nell'Organizzazione Mondiale del Commercio nel 2001, qualche mese dopo che ci avevano battocchiato ben bene a Genova e avanti, che aveva, se vi ricordate, quando ci pestavano a Genova, c'era il G7 e a volte il G8, che voleva dire che la Russia era invitata. Addirittura c'è stata una discussione se la Russia doveva entrare nella NATO. Putin ha proposto che la Russia entrasse nella NATO, gli Stati Uniti, Obama gli ha detto di no, ma insomma questo era il clima. Questa fase qui è finita, è finita credo nella crisi del 2008 dei mutui subprime avanti, ma è finita su un punto, che gli Stati Uniti pensavano di gestire la globalizzazione mantenendo la posizione di rendita che avevano avuto dal dopoguerra in avanti e in particolare dopo il crollo del muro di Berlino. E invece la globalizzazione ha, Marx direbbe dialetticamente, prodotto elementi di diseguaglianza, di sfruttamento, ma anche di eguaglianza. Per cui quello che era il terzo mondo in parti significative è diventato un concorrente economico che sta alla pari con gli Stati Uniti. La Cina è il caso emblematico. C'è una ricerca che è citata da Comito, che è un bravissimo compagno che non finirò mai di ringraziare, che scrive sulla rivista, c'è un suo magnifico pezzo, c'è un'inchiesta australiana sui 45 elementi di innovazione tecnologica, chi è primo, e viene fuori che 7 gli Stati Uniti, 38 la Cina, nessuno l'Europa. Però 38 a 7 è tanto, perché vuol dire che quando avete avuto un telefono Huawei che funzionava con la dettatura in modo migliore di quelli della Samsung, non era solo un'impressione, e che il fatto che la Russia abbia dei missili subsonici che viaggiano al doppia di velocità di quelli americani non è solo un'impressione, cioè un'idea che c'era stata nel mondo, che la tecnologia era quella che aveva permesso a Reagan di abbattere l'Unione Sovietica di Gorbaciov, e che la supremazia tecnologica degli Stati Uniti fosse manifesta, questa cosa qui sostanzialmente non è più vera. Poi non è vera sul piano manifatturiero, sono modificati completamente i pesi, fino a un punto in cui gli Stati Uniti hanno un debito pubblico enorme e un deficit commerciale enorme. Però tutto questo ancora sta in un campo non troppo problematico. La vera cosa che sta cambiando è che questo elemento di maggiore parità di potere, non so come definirlo altrimenti, cioè di potere più equilibrato in giro per il mondo,
sta mettendo in discussione la posizione di rendita che gli Stati Uniti hanno come paese imperialista centrale, che è data da due cose. Una è quella militare. La Cina ha una base militare in giro per il mondo, a Djibouti, per controllare il Mar Rosso, la Russia ne ha 5 o 6, la Francia ne ha una decina, la Gran Bretagna ne ha una ventina e gli Stati Uniti ne hanno, a seconda delle tesi, tra le 700 e le 900 basi militari in giro per il mondo. E la spesa militare della Russia è una 60 di miliardi all'anno, della Cina è 250, dell'Unione Europea è 500 e degli Stati Uniti è 1 miliardo e dispari, 1000 miliardi e dispari. E quindi la spesa militare tra Stati Uniti e Unione Europea è quasi 5 volte la spesa militare della Cina più la Russia. Quindi c'è una grande disparità. Ma l'altra cosa di cui quasi nessuno sa niente, perché chi come me ha cominciato a fare politica negli anni 70 faceva politica sull'idea della lotta tra le classi in una forma tra virgolette semplificata, cioè il padrone chiede questo, tu chiedi quello, litighi, fai lo sciopero, organizzi la lotta più ampia e avanti così, l'unità fa. È evidente che la sconfitta del movimento operaio occidentale ha portato chi ha il potere a costruire dei linguaggi che stanno su un altro terreno da quello facile del conflitto capitale-lavoro. E il principale di questi è il terreno economico, che viene usato come ideologia di legittimazione della situazione esistente e che nel fatto che la gente non ne capisce nulla di economie in cui sovente si usa l'inglese, tutte queste robe qua, tutto quello che ti viene detto che è economico non è discutibile. Per cui se parla un politico sulle questioni politiche è un cazzone in cui ognuno pensa che ne capisce più di lui. Ma se parla un economista, cazzo, allora bisogna fare attenzione, perché è esattamente come il prete nel Medioevo, che era in grado di mediare tra te e il peccato, il diavolo, avanti, quindi non si può scherzare sull'economia. E se poi l'economista è presidente del Consiglio, come Monti e Draghi, zitti e pedalare. Infatti la gente ha accettato delle cose pazzesche, come la legge Fornero, il pareggio di bilancio in Costituzione, che sono idiozie totali, ma perché era motivato in termini economici. L'economia è la vera ideologia di legittimazione del potere. L'economia non ha nulla a che vedere con la scienza, l'economia che viene usata. È una pura forma ideologica attraverso cui un linguaggio astrattamente neutrale si legittima il fatto che i ricchi hanno tanti soldi e voi no. Ma vi giuro che nei libri di economia universitari leggete la teoria del trickle down, che vuol dire lo sgocciolamento. È una stronzata senza senso che dice che se tagliamo le tasse ai ricchi e i ricchi hanno più soldi, qualcosa alla fine sgocciolerà anche sui più poveri. È una scemenza senza senso, perché Keynes ha scritto libri e poi abbiamo praticato il fatto che se fai pagare più tasse ai ricchi e usi quei soldi per fare servizi, occupazione, sanità e avanti, i poveri stanno meglio e l'economia sta meglio. Per cui l'economia oggi è veramente usata solo in forma ideologica, ma per questo però è complicata da maneggiare da parte di tanti di noi. Qual è il punto che sta saltando? Che gli Stati Uniti dal 44 in avanti hanno avuto il dollaro come moneta di scambio internazionale. Vuol dire che ogni barile di petrolio che veniva comperato
non veniva pagato in lire o in fiorini o in quel che volete, ma in dollari. Tu scambiavi le lire in dollari, con i dollari compravi il petrolio e poi te lo portavi a casa. Addirittura questo venne sancito nel 74 con l'accordo sui petrodollari, che non solo i paesi vendevano il petrolio in dollari, ma che reinvestivano quei dollari nell'economia americana. Questo è stata una cosa. Uno dice, vabbè, ma al fondo chi se ne frega se usiamo i dollari invece che la lira, l'euro o quant'altro. Sapete la differenza che c'è? È una sola: che se il dollaro è contemporaneamente la moneta dello Stato americano, ma anche la moneta che viene usata per fare gli scambi economici a livello internazionale, questo significa che tutti coloro che fanno scambi economici a livello internazionale sono interessati ad avere una stabilità del dollaro, perché se io compro il cacao che verrà fuori tra 6 mesi in Brasile e lo compro oggi segnandolo in dollari quanto vale, non è che può succedere che in 3 mesi il dollaro va su e giù 20 volte. Il dollaro deve essere stabile, perché io il mio cacao l'ho comprato oggi e tra 6 mesi deve avere lo stesso prezzo. Ma se voi spalmate su tutto, sul petrolio, sulla bauxite, sui maiali, su qualsiasi cosa vi venga in mente di commodity, cioè di grandi scambi internazionali, il dollaro, vuol dire che tutto il mondo è interessato alla stabilità del dollaro. Questo ha permesso una cosa molto semplice, che gli Stati Uniti hanno potuto stampare quanti dollari volevano fottendosene. Perché? Perché loro pagavano stampando dollari nuovi i loro debiti con i dollari, e ma tutto il mondo era interessato a mantenere la stabilità della moneta e il dollaro non si è deprezzato. Questo ha permesso agli Stati Uniti di vivere al di sopra delle loro possibilità, al di sopra di quello che producono, chiamatela, di mangiare di più di quello che producono, mettetela come volete, ma gli Stati Uniti oggi hanno la bilancia commerciale in deficit pesantissimo da 30 anni, cioè da 30 anni producono meno merci e servizi di quelli che comprano fuori, e oramai hanno, oltre al deficit della bilancia commerciale dei pagamenti, hanno un debito pubblico dello Stato enorme. Ora, in questi ultimi, fino al 2008, il mondo è andato avanti così, che la Cina, la Germania e l'Italia producevano molto di più di quello che consumavano. Gli Stati Uniti consumavano molto di più di quello che producevano, e quindi gli Stati Uniti pagavano in dollari le merci comprate, diciamo così, semplificando, dalla Germania e soprattutto dalla Cina. E quindi la Cina aveva i dollari e gli Stati Uniti le lavatrici, i computer e tutto il resto. Poi la Cina cosa ne faceva di quei dollari? Comprava titoli di Stato americani e gli ridava i dollari e si prendeva i titoli di Stato. E cosa faceva gli Stati Uniti con quei dollari? Comprava altri computer. Il mondo è andato avanti così ed era perfetto, perché c'era la chiusura del cerchio. Gli investimenti venivano ripagati e chi vendeva aveva i soldi, ma restituiva i soldi a chi comprava in modo che potesse continuare a comprare. Questa roba, su cui Varoufakis ha scritto un bel libro di 800 pagine, che per chi gli piace glielo consiglio, si chiama Il Minotauro Globale, è finita. Perché? Perché quando gli Stati Uniti hanno saggiato, hanno provato a vedere se riuscivano a smontare la Russia nella guerra per procura fatta dall'Ucraina, hanno fatto una cosa, hanno fatto le sanzioni economiche. 300 miliardi di dollari sequestrati nelle varie banche in giro per il mondo,
alla Russia, alla banca centrale russa. Poi sequestrati gli yacht, tutte le altre cose. E pensavano di strozzare la Russia. E invece è successa un'altra cosa, che sulla base della situazione economica di cui dicevo prima, che c'è più eguaglianza, la Russia ha iniziato a vendere le sue merci, le sue materie prime, usando o il rublo o le monete dei paesi che compravano. Attualmente il più grande acquirente di petrolio russo è l'India, nemmeno più la Cina. E l'India non è particolarmente anti-americana. L'India sta coi piedi in 24 staffe, semplicemente punta a crescere. E quindi che cosa è successo? È successo che invece che strozzare la Russia, gli Stati Uniti hanno toccato con mano che il mondo era cambiato e che non avevano più il potere di decidere che cosa facevano gli altri. E solo che se ne sono accorti anche gli altri. I BRICS, in un processo velocissimo, i BRICS stanno costruendo un sistema di pagamento alternativo a quello occidentale gestito dagli Stati Uniti. Voi capite che i pagamenti sono un casino, perché se io compro una Mercedes fatta in Germania, devo far arrivare i soldi in Germania. La cosa passa attraverso le banche centrali. Sono dei sistemi di pagamento complessi che per funzionare in tempo reale hanno bisogno di una fiducia enorme. Questo sistema è oggi a livello mondiale gestito dai paesi occidentali e dagli Stati Uniti, ed è il motivo per cui funziona benissimo il blocco su Cuba. Qualsiasi banca comperi o venda delle cose con Cuba viene estromessa dal sistema di pagamento internazionale, destinata al fallimento in 15 minuti. Il potere della gestione della moneta è enorme. Da un lato perché loro possono stamparne quante ne vogliono, noi ne manteniamo la stabilità e loro vivono a un livello più alto di quello che potrebbero. E dall'altra perché possono chiudere letteralmente la mangiatoia a chiunque, impedendogli di commerciare con gli altri. Questa cosa è saltata per aria e nell'autunno i BRICS stanno già testando e metteranno in campo il sistema di pagamento alternativo a quello dell'Occidente, e 170 paesi hanno già detto che sono interessati. Voi capite che questa cosa qui è una cosa di cui non si discute al mercato, ma è una cosa enorme, perché se salta il meccanismo attraverso cui tutti i paesi del mondo sono interessati a mantenere la stabilità del dollaro alta, a questo punto gli statunitensi debbono pagare i loro debiti e quindi debbono rimettere a posto la bilancia commerciale, cioè produrre le cose che mangiano, e devono rientrare del debito pubblico. Solo che i livelli di debito sono pazzeschi, tanto che Emiliano Brancaccio, economista che molti di voi conoscono, sostiene che la guerra parte esattamente da questo nodo qua, che essendo che gli Stati Uniti non sono in grado di pagare i debiti che hanno, debbono fare la guerra per non essere portati in tempo di pace a pagare. Ed è vero, perché se voi ci pensate, se il mondo stesse in pace nei prossimi 30 anni, che cosa succede? Che la Cina diventa di gran lunga la prima potenza economica del mondo e tecnologica, che la Russia, che è un enorme produttore di materie prime, continua a svilupparsi, e col cambio climatico c'è un aumento delle terre coltivabili in Siberia che la trasformano progressivamente nella
paese che ha i 2/3 delle terre coltivabili del mondo, che non è proprio una cazzata in un mondo di 10 miliardi di persone. La Cina non c'ha questa cosa. La Cina è un enorme paese, metà della Russia. Bisogna ricordarsi, a un certo punto le proporzioni hanno un peso. La Russia è grossa il doppio degli Stati Uniti, è grossa il doppio del Canada, è grossa il doppio della Cina. La Cina ha solo il 17% delle terre coltivabili e abitabili, il resto è deserti. La Russia, più il clima cambia, e non è un bene, e più si scongela e diventa 2/3 delle terre coltivabili del mondo. Se la pace va avanti 30 anni, i rapporti di forza tra Cina, Russia, India, che sta crescendo al 12% all'anno, e Stati Uniti cambiano radicalmente. Gli Stati Uniti hanno avuto un rischio di guerra civile sul cambio del presidente. Voi pensate cosa succederebbe in un paese che ha 170 milioni di armi in giro per la popolazione se gli spiegate che il loro tenore di vita scende del 20%. È evidente che gli Stati Uniti stanno cercando di portare la guerra fuori perché hanno il rischio di averla dentro. Questo è il punto. Qual è il motivo per cui è saltata la globalizzazione, per cui invece che il G8 siamo tornati al G7, per cui invece che Putin essere un alleato è un bastardo, per cui invece la Cina di essere tirata dentro il WTO e bisogna fargli tutte le provocazioni? È questo che l'imperialismo americano, per usare le parole col loro senso, che gode di una posizione di rendita che gli permette di vivere al di sopra del livello, perché drena risorse e profitti dal resto del mondo. Il rischio che questo salti non viene preso dalle elite statunitensi come una possibilità da perseguire. Cercano di impedire. Bloccami, perché o bloccatemi voi, perché in questo gli Stati Uniti che cosa fanno? Usano le due armi che ancora hanno più forti, quella finanziaria e quella militare. Il problema è che soprattutto l'arma militare, questo è un punto secondo me importante, funziona molto se non viene usata, ma se viene usata è la fine. Perché ci sono 6.000 bombe atomiche in giro per il mondo, ne bastano un centinaio per radere tutto a terra. E tutti sanno, in ogni caso lo sa la CIA, quindi basta, che la Russia è sicuramente in grado di reggere il primo colpo, e adesso anche la Cina, e questo è un punto decisivo. Primo, il first strike vuol dire: io sparo i missili atomici su di lui, se riesco a steccarlo che lui non riesce a spararne nemmeno uno, ho vinto. Ma se invece lui ha abbastanza missili atomici sui camion in giro per la Cina o sui sommergibili in giro per gli oceani, e quindi anche se gli metto tutti i siti atomici non glieli fermo tutti, e lui è in grado di sparare i suoi anche se io li ho già colpiti, e non vince più nessuno, perché basta che ne spari 15 e gli Stati Uniti non ci sono più. Cioè ci sono, nel senso che raccontava Einstein quando diceva: non so con che arma si combatterà la terza guerra mondiale, ma so con che arma si combatterà la quarta, la clava. Cioè che smonti la baracca, no? Palese. Allora, non è che le elite capitalistiche vogliono arrivare lì, è possibile che ci arrivino perché a forza fare provocazioni e cazzate e a forza giocare con i fiammiferi è possibile che ti bruci. Ma non è che puntano a quello, perché quella roba lì dura 5 minuti ed è finita. Finita. E quindi loro puntano a mantenere il potere, non a chiudere la partita.
e per mantenere il potere a mio parere stanno esercitando lo stato di guerra. Lo stato di guerra non vuol dire la terza guerra mondiale dispiegata, vuol dire costruire guerre locali, ad esempio con la Russia. Gli Stati Uniti stanno usando l'Ucraina in un modo in cui prima o poi spero verrà processato da qualche tribunale, perché vuol dire che saremo ancora vivi e vuol dire che il mondo sarà meglio di adesso, perché stanno usando gli ucraini come manovalanza da mandare al massacro in condizioni pazzesche nella regione russa dove hanno fatto l'invasione. Sono 300 morti ucraini al giorno, tranquilli, e un altro 700-800 sul fronte. Sono un migliaio di persone che muoiono tutti i giorni, con una differenza di fuoco tra Russia e Ucraina di 1-3, 1-4, che i russi sparano 4 volte le palle di cannone che sparano gli altri e avanti, cioè non c'è partita. Eppure tutte le possibilità di tregua che si sono manifestate 2 mesi dopo l'inizio del conflitto l'ha fatta saltare Johnson. Questa qua formalmente Zelensky, ma Zelensky ha fatto questa cosa avendo il nulla osta dei paesi occidentali sull'utilizzo delle armi occidentali nel territorio russo. Cioè non è che Zelensky lo fa, si farà anche di coca, ma non è che lo fa perché è ubriaco, lo fa perché ha dei via libera, degli affidamenti. Quindi queste guerre sì, e Dio solo sa che cazzo succederà. In sud-est asiatico e gli Stati Uniti hanno appena fatto una rivoluzione colorata in Bangladesh e la presidente che era legata alla Cina e voleva entrare nei BRICS è stata fatta fuori. Adesso avremo un premio Nobel, Yunus, che è legato agli Stati Uniti e non entrerà nei BRICS. In Bangladesh c'è casino e vedremo come va a finire. Dall'altra parte, come si chiamano gli altri che non sono il Bangladesh? Il Pakistan. La Cina ha concordato di fare un porto sull'Oceano Indiano. Perché? Perché la Cina ha un problemino, che per uscire con le sue merci, con le navi, deve passare dagli stretti che stanno vicino alle Filippine avanti. Sono tutti controllati dagli Stati Uniti e lo stretto più stretto è largo 3 km, quindi è molto facilmente controllabile. Se gli chiudono lo stretto, la Cina non riceve più una goccia di petrolio, che è il motivo per cui è molto interessata a costruire la rotta sopra la Russia, la rotta polare. Ma al netto di questo sta cercando di fare un porto in Pakistan in modo da uscire con le merci in mare aperto più in là degli stretti dell'Indocina. C'è, guarda caso, una rivolta in quella parte del Pakistan che sta mettendo in discussione quello. C'è una guerra che è incomprensibile a chi non ha una griglia di lettura, diciamo, delle alleanze, che c'è tutti i giorni, in Georgia, cioè dappertutto. Allora queste guerre qua sì, non la terza guerra mondiale, ma queste, tentare di scardinare la Russia, prima o poi verrà fuori di nuovo la questione del Tibet in modo pesante, cioè cercare lo smontaggio della Russia e della Cina viene cercato attraverso le contraddizioni che ci sono, religiose, di etnie, e avanti così, e del tentativo di avere una sola superpotenza e poi tanti staterelli con cui tratti e gli prendi le materie prime, gli dai un po' di soldi e via. Il progetto di trasformare la Russia in una roba di 200 staterelli non è una cazzata, è una grande idea, perché se ce la fanno smontano il principale antagonista militare e anche politico forse e trattano con i vari poi votati, diciamo, che vengono fuori. Allora questa a me sembra la situazione, non la scelta del clima di guerra
serve a cementare l'Occidente, ad arruolarci, serve a costruire guerre specifiche e serve a fottere l'Europa. Perché? Perché guarda caso nella distruzione della globalizzazione, in quello che chiamano decoupling, cioè la separazione dell'economia occidentale da quella cinese, chi ci perde non sono gli Stati Uniti, sono gli europei. Perché? Perché gli europei sono, mentre gli Stati Uniti importano merci e quindi se rompono i rapporti con i cinesi, che cosa succede? Che ricominciano a costruire industrie negli Stati Uniti che producono le cose che prima compravano dalla Cina. Riimportano in patria industrie. Questa è l'idea di Trump e di Biden e della Camera, assolutamente nello stesso modo. Se leggete i programmi repubblicani e democratici sono identici e si capisce anche. Cioè riportare gli Stati Uniti ad essere una grande potenza industriale, non solo finanziaria, perché la grana non basta se non c'è il sottostante. Ma qual è il principale avversario? Una volta che tu hai rotto con la Cina, qual è il principale avversario? Si chiama Germania, perché la Germania è una grande potenza economica e quindi gli Stati Uniti stanno lavorando a distruggere l'economia tedesca. L'hanno fatto rompendo i rapporti tra l'Europa e la Russia. Uno dei punti su cui si basava l'economia tedesca era l'approvvigionamento di materie prime a basso costo dalla Russia. Gas, petrolio, fosfati, ferro, non c'era più. Gli hanno addirittura fatto saltare il gasdotto e la classe dirigente tedesca è così vigliacca e sottomessa da non essere nemmeno in grado di dire sul fatto che gli ucraini e i polacchi gliel'hanno fatto saltare. Lo sanno tutti, loro per primi. Non possono dirlo, cazzo. No, la Germania, no? Quando si dice un gigante economico e un nano politico, bisogna tenere presente che la Germania non ha una Costituzione, perché dopo la Seconda Guerra Mondiale la Germania non ha avuto il privilegio come l'Italia, che grazie alla lotta partigiana, perché bisogna ricordare le cose, si è riscattata dal ruolo di alleati con i tedeschi. La Germania ha una legge fondamentale che non è una Costituzione. La sovranità effettiva della Germania va fino a un certo punto. Credo che stiamo misurando che il punto è lì e non si vede, se no la Sarah Wagener chiede una commissione d'inchiesta su chi cazzo ha fatto saltare il gasdotto e il governo non la vuol fare. Paolo, scusa, anche se ci fosse stata Merkel sarebbe uguale, non sarebbe cambiato nulla? Penso di sì, ma questo è un altro paio di mani. Però, non lo so. Però quelli gli hanno tolto le materie prime a basso costo. Adesso stanno mettendo le sanzioni. Adesso io vi chiedo scusa perché entro in particolari che in genere annoiano. Ci sono le sanzioni sulle auto elettriche cinesi. Non so se avete sentito, parlano di portare i dazi fino al 100% del prezzo, che non è mica una cazzata. E ora, gli Stati Uniti hanno qualcosa da perderci? No, perché non importeranno auto dalla Cina, ne produrranno negli Stati Uniti. I consumatori, vi ricordate che per 30 anni ci hanno rotto le gengive a dire che per i diritti dei consumatori c'era bisogno del libero mercato in modo che i consumatori potessero comprare le merci al prezzo più basso? Adesso gli statunitensi si compreranno le macchine elettriche al doppio del prezzo di 6 mesi fa, perché non potranno più prendere quelle a basso costo, dovranno comprarsi le loro che costano il doppio. Ma gli Stati Uniti non ci perdono in questo, ci perdono i cittadini statunitensi, ma non la potenza. E invece chi ci perde è la Germania, perché il grosso delle auto elettriche importate in Europa
sono della BMW, della Mercedes e della Volkswagen che produce auto elettriche in Cina e le importa in Europa. Cioè le sanzioni erano contro la Russia, in realtà erano contro l'Europa. Sono contro la Cina, in realtà sono per dividere l'economia con la Cina, ma sono contro la Germania e indirettamente sono contro di noi, perché larga parte dell'apparato industriale del nord-est, soprattutto, ma non solo, italiano, è un pezzo della subfornitura dell'apparato industriale tedesco. Quindi noi siamo davanti a questa roba, e la finisco perché sennò mi rompo le scatole, in cui gli Stati Uniti hanno bisogno del clima di guerra, perché se va avanti la pace malamente finiscono con la guerra civile in casa. E il clima di guerra lo usano per spaccare il mondo in due, costruire un clima amici-nemici e per fottersi l'amico, perché in questo giochino chi viene strozzato è l'Unione Europea in primo luogo, ma anche su cose banali. Chi paga la guerra in Ucraina? Hanno cominciato gli Stati Uniti, adesso la stiamo pagando noi. E guardate, il fatto di far entrare in Unione Europea l'Ucraina è una cosa, l'Ucraina non rispetta nessun parametro per entrare in Europa, è un paese corrotto a dei livelli pazzeschi, ci beccheremo tutti i missili terra-aria mandati in Ucraina usati dai terroristi di tutto il mondo per i prossimi 50 anni, perché sono venduti, cioè il livello di corruzione che c'è è pazzesco. Hanno messo fuori legge quasi tutti i partiti di opposizione, cioè una situazione in cui non c'entra nulla con una democrazia, nulla con una democrazia. L'Unione Europea l'Ucraina entrerà in Unione Europea. Sapete cosa vuol dire? Che essendo che l'Ucraina ha dei livelli, è uno stato in bancarotta, è pura bancarotta, hanno venduto tutto perché le bombe gli Stati Uniti gliele hanno vendute e le pagano, gli hanno venduto le terre coltivabili. Vi ricordate, l'Ucraina era il granaio dell'Unione Sovietica, 7% delle terre coltivabili del mondo, le hanno vendute tutte, non ce n'è più una degli ucraini, hanno venduto tutto alle multinazionali, BlackRock e avanti, le industrie, tutto venduto. Una volta che hai venduto tutto, l'Ucraina è uno dei paesi sicuramente più povero d'Europa. Lo pagheremo noi, perché vuol dire che tutti i contributi dell'Unione Europea finiranno in Ucraina e noi pagheremo contributi netti positivi con l'Unione Europea per finanziare il fatto che l'Ucraina ha fatto per conto degli Stati Uniti una guerra demente in cui ha massacrato il proprio popolo, la propria economia, e noi pagheremo. Ma questo. Quindi lo stato di guerra non è solo la guerra guerreggiata, è anche la costruzione di questa roba qua in Occidente. Io la finisco dicendo, per questi motivi, io penso che noi dobbiamo essere contro la guerra, ma dobbiamo essere contro le spese militari, perché la guerra non fa solo male quando scoppia la bomba, fa già male quando la costruisci la bomba, è già male. E quindi le spese militari, l'Italia oramai ha 38 miliardi di spese militari, sono raddoppiate, non c'è più un soldo, bisogna dire che i soldi ci sono, solo che non bisogna metterle in bombe, e quindi l'unica linea politica sensata è quella del Papa, che bisogna trattare, come dice la Costituzione, non fare la guerra, trattare. E l'altro è che bisogna costruire l'indipendenza dell'Europa dagli Stati Uniti, perché o l'Europa costruisce un'indipendenza dagli Stati Uniti oppure viene massacrata economicamente. Finiamo come livello di vita a quello che già vediamo oggi sui giovani, e per questo però significa anche, e ho finito, che noi siamo per un mondo multipolare. E quindi bene che non ci sia un mondo, che non ci sia più un mondo unipolare, malissimo che gli Stati Uniti cerchino di mantenere un mondo unipolare, ma noi non siamo a favore di un mondo bipolare, perché un mondo bipolare spaccato in due è un mondo di guerra,
è un mondo in cui ogni governante fa i suoi porci comodi con la propria popolazione, è un mondo di crisi della democrazia, è un mondo di merda. Non solo per il rischio della guerra, ma perché un mondo spaccato in due è un mondo in cui ogni popolazione viene arruolata dai propri governanti ad applaudire e ad andare se serve in guerra. Ma a me non piace Putin, come non piace particolarmente il gruppo dirigente cinese o avanti. Io penso che noi non, in questo l'Occidente è un accidente, vuol dire che noi dobbiamo essere contro il mondo unipolare, ma non dobbiamo diventare i tifosi degli altri. Facciamo il tifo invece che per gli ucraini, per il... No, bisogna proprio lavorare per un mondo multipolare, in cui ci sia la Russia, ci sia la Cina, ci sia l'India, ci sia l'Europa, ci siano gli Stati Uniti, ci sia l'America Latina. E io penso che questo sarebbe un passo gigantesco, che è possibile, perché questo è il nodo. Il ragionamento che facevo prima sull'economia vuol dire che quest'idea di mondo multipolare non è una roba che viene in testa a uno un po' ubriaco, ma che non ha una base materiale. Perché se uno guardasse le basi materiali del mondo, ci sono tutte le condizioni per farlo il mondo multipolare. E quella degli Stati Uniti non è una logica di progresso, è una logica di regressiva. È come il congresso di Vienna, è il tentativo di rimettere le braghe al mondo quando il mondo potrebbe essere più avanti. E noi penso dobbiamo fare questa battaglia. Luigi, microfono vicino alla bocca, se no non ti sentiamo. Ritengo che la rivista sulla testa appoggialo al mento il microfono, appoggialo al mento. ritengo che la rivista che questa sera Paolo ha presentato debba dedicare uno studio, un approfondimento del modo come superare importante. Non ti sei, secondo me, una cosa su cui riflettere è la prima affermazione che il lavoro salariato deve essere pagato. Che significa questo? Che il capitalismo del Russia, Cina, America, e abbiamo un regime capitalistico che domina il mondo, anche in Africa. La lotta non è per il bene e il male, non è che gli Stati Uniti sono il male e la Russia è il bene e la Cina è il bene, sono lotte intercapitalistiche e interimperialistiche. Il problema che noi dobbiamo porci, su che cosa fare leva perché si apre un processo rivoluzionario d'Occidente, esistono le possibilità. Negli Stati Uniti si può far leva sul popolo nero che sarebbe a fondo contro il capitalismo americano. Questi sono i temi che noi dobbiamo studiare, che noi dobbiamo studiare queste contraddizioni per vedere in che modo incunearci in questa crisi. Luigi, se giri una cosa... Dico un'altra cosa, non abbia detto che l'Occidente non è un accidente, l'Occidente è compartecipe del genocidio che Israele sta facendo con gli Stati Uniti, con la Germania, con la Francia, con l'Italia. Porco Dio, questo dobbiamo dire! Noi siamo compartecipi di un genocidio, l'Occidente tutto. Anche la Russia è compartecipe del genocidio, perché condanna per Israele, che non la minaccia, anche economicamente. Silenzio, hanno fatto diplomatici,
ma non c'è un contrasto di fondo contro questa aggressione violenta di Israele contro il popolo palestinese. Sono altri che vogliono fare delle domande, interloquire, se no provo a fare una riflessione io. Paolo, microfono Paolo. Allora, c'è un punto di tutto il ragionamento di Paolo sul quale io ho alcune, non dico obiezioni, ma penso che ci sia, come dire, la necessità di un approfondimento. Paolo, microfono. È del tutto evidente che noi ci troviamo di fronte a una crisi dell'Occidente, a una risposta che è strutturata nelle modalità che conosciamo, cioè abbiamo, come dire, una pulsione all'estinzione dei conflitti e del riarmo, insomma, no? Anche per ragioni economiche va sottolineato dell'Occidente, perché è vero che la Mercedes e la Volkswagen sono in crisi, però la Rheinmetall è una delle più importanti aziende militari a livello globale e sta sicuramente crescendo in maniera importante. Come è altrettanto vero che dentro questa dimensione di crisi e di conflitto, come dire, interessi imperialistici non sono, vista anche la dimensione finanziaria, ad esempio, della Cina e la sua potenza economica. Se questo è, insomma, no, una base dell'analisi che noi facciamo dell'imperialismo, non è una questione da sottovalutare. Se noi diciamo che tra le principali banche a livello mondiale, le istituzioni finanziarie globali e la potenza economica della Cina è in crescendo, è del tutto evidente che sulla base dell'analisi che noi abbiamo storicamente, insomma, delle dinamiche imperialiste, non possiamo non vedere almeno gli interessi, come dire, no, anche di potenza della Russia. Come non possiamo non vedere qual è la pulsione imperiale della Russia. Io sono totalmente d'accordo sul fatto che la NATO ha costruito l'Occidente, la NATO in particolare gli Stati Uniti, una provocazione nei confronti della Russia. Io la dico così, è l'attacco alla Russia storica. La Russia ha avuto due grandi imperatori, uno si chiamava Pietro e l'altra Caterina. Pietro ha costruito Pietroburgo sul Baltico per aprirsi, diciamo così, la via verso l'Atlantico. Caterina ha costruito Odessa per costruirsi la via verso il Mediterraneo, cioè quella che era la via dei vichinghi, dei vareghi, che partiva dal Baltico e andava al Mediterraneo, si è ricongiunta, cioè gli interessi economici e commerciali di una Russia che entrava in Europa si sono costruiti attorno a queste due grandi città, tutte e due sul mare, e gli imperatori che l'hanno costruita si chiamano Pietro il Grande e Caterina il Grande. Sono i due punti di riferimento storico di Putin, è chiaro? Putin, prima di intervenire in Ucraina, ha fatto un intervento dove l'attacco principale è stato alla Russia sovietica, all'opera di Lenin e dei bolscevichi, dicendo che il suo obiettivo era quello di ricostruire la Russia imperiale. La Cina ha evidenti interessi strategici. È vero che in questo momento, per le ragioni che diceva Paolo, che io condivido profondamente, cioè sono d'accordo perché sono oggettive, non è perché dopo va fatta una riflessione, un'analisi magari più attenta e più articolata, che è un compito di tutti, una ricerca collettiva, uno studio che dobbiamo fare, ma comunque è così. Però resta il fatto che c'è un elemento oggettivo, esiste una oggettività dell'imperialismo, non solo una postura imperialista. È chiaro? Cioè, questo è un punto secondo me politico su cui noi dobbiamo riflettere.
se parliamo con i compagni vietnamiti, col Partito Comunista Vietnamita, non è che sentiamo, come dire, discorsi molto differenti, come dire, di apologia del Partito Comunista Cinese. Voglio dire, le questioni di interessi diversi anche dal punto di vista statuale o se volete territoriale si incontrano anche in quella. Lo dico non per mettere in discussione le tesi, dico che c'è un problema ed è quello che a mio avviso questa idea della proposta del mondo multipolare non c'è, o comunque va, noi possiamo dire che oggi, nel senso che lo scontro, la tendenza allo scontro è oggi, come dire, è talmente profonda e forte della differenza degli interessi strategici che le potenze globali hanno in questo momento, l'Occidente in primo luogo, ma tendenzialmente anche altri soggetti. Esiste. Io penso che sia come molto più giusto la proposta dello sciopero generale contro la guerra, porre al centro della nostra campagna di mobilitazione l'opposizione alla guerra, alla tendenza alla guerra, per tutte le ragioni naturali che naturalmente conosciamo, insomma, no? Perché la guerra è anche, diciamo così, no? Un fatto anche economico, c'è molto che essere quello che è. No, io dico che c'è bisogno di un approfondimento, soprattutto su quella parte là, perché la vedo, dico io, magari mi sbaglio, per carità, non è che sono uno di quelli che pensa che l'esercizio della ricerca collettiva, del confronto politico e dell'approfondimento teorico sono elementi fondamentali, necessari, soprattutto in questa fase dove le complicazioni sono certamente numerose. Però mi viene difficile di pensare, insomma, no? che oggi, insomma, sia possibile ragionare in termini di un quadro internazionale che si ricostruisce attorno a un'idea, insomma, di una convergenza pacifica, insomma, attorno a un'idea di mondo non unipolare. Non lo so, preferirei, mi pongo un problema, insomma, penso che la questione, che oggi noi dovremmo riprendere, insomma, alcuni di temi di fondo che sono propri, insomma, della nostra storia. In qualche misura li ha accennati prima i compagni, ci ragioneremo, insomma. Sul microfono! Altri interventi? Prego. Dunque, io volerò molto più basso, deliberatamente, non solo perché non sono all'altezza, ma anche per scelta. Le cose che sono state dette sono tutte degne di approfondimento, di analisi, di comprensione da parte nostra. Come dire, il problema, secondo me, è più semplice, cioè io condivido quel che dice Paolo quando dice lo sciopero generale contro la guerra, che poi era la proposta dell'Internazionale Socialista prima della Prima Guerra Mondiale e che si ruppe sul nazionalismo.
Così come mi pare evidente che siamo tutti d'accordo sul fatto che qui non siamo di fronte a una condizione di confronto ideologico. L'orizzonte ideologico su cui si muovono tutti quanti, compresa la Cina che poi ha una bandiera rossa e un partito comunista, sedicente comunista al potere, sono comunque condizioni, proposizioni imperialiste, l'egemonia di un paese sul resto del mondo. E queste sono oggettive. Noi però abbiamo un problema, nel senso che mi pare, e lo dico confrontandomi per ruolo e per incarico di partito, per abitudine, eccetera, con quelli che sono gli operai salariati, quelli stabili, molto più che coi precari, che è più difficile averci un contatto. E quello che io ho riscontrato per esempio durante la campagna elettorale, ed è la mia, attenzione, non è detto che sia quella giusta, il mio spezzone di punto di vista e di esperienza, è che quel che a noi pare evidente, cioè la connessione tra la guerra, la minaccia della guerra, che io non sottovaluterei peraltro perché c'è un filone storico di studio che conoscete sicuramente meglio di me, che in sostanza dice che entrambe le guerre mondiali sono cominciate senza che nessuno volesse che cominciassero. Tutti pensavano di potersela cavare, e dice sì vabbè, ma cosa vuoi che sia la Serbia? Sì, cosa è che vuoi che se mi mangio anche la Polonia? In realtà trovano poi un punto di rottura non voluto da nessuno, ma che ci porta in questo caso a quello che diceva Einstein. Tornando a quello che dicevo, il mio problema è che quello che a noi pare evidente, cioè la connessione tra la condizione dei lavoratori e questo scenario che è vero, che riconosco, che non discuto, sia molto complicato. Nel senso che a me è capitato di operai iscritti al partito, non, che mi dicono sì, io non ce la faccio più a guardare le cose sulla Palestina, poi c'è Khaled, io credo che quella sia una questione centrale per capire cosa succede e quanto questo lasci le mani libere a condizioni tipo quelle dell'attacco di Israele, perché insomma non venitemi a raccontare che è cominciato il 7 ottobre per favore, dell'attacco e del tentativo di conclusione e soluzione finale per la questione palestinese che Israele sta praticando non sia derivata dalla confusione in giro e dal potersi sottrarre a qualunque controllo. Ma ti dicono, io non ce la faccio, non voglio guardare, sono disperato per i bambini palestinesi, non guardo neanche più i cosi perché mi fanno soffrire, ma il mio problema è che non arrivo alla fine del mese e non fanno la connessione. Ripeto, è il mio particolarissimo, probabilmente sbagliato, ridotto, però noi abbiamo un problema con la classe a cui vorremmo parlare, che dovrebbe fare quello sciopero generale, a dirgli che è il suo sciopero, che quello che succede in Ucraina, che quello che succede in Palestina non sono soltanto cose ingiuste moralmente, ma che sono cose che toccano la condizione materiale loro e il loro interesse. Questo facciamo fatica a dirlo e lo domando a entrambi: come facciamo a uscire da questo cul-de-sac? Prego compagni, microfono. Chi è che vuole? Venite qua però, Ciao Kale, felice di rivederlo. Allora, sarà perché vengo da un'altra cultura, sono contento di essere qui, tra i pochi posti dove si può sentire un discorso approfondito su un tema che costa sangue e costa il nostro futuro. E allo stesso momento mi dispiace tantissimo che questo è uno dei pochissimi posti che tratta argomenti del genere. Questo non è un tema da nicchia, e qua siamo nella nicchia, che il giornale e chi scrive qua dentro è di qualità, non ne ho dubbi, appunto, ma è di nicchia.
non sono così, malgrado sono molto contento dei stimoli intellettuali che ha fatto il discorso di Paolo. Voglio sottolineare un paio di aspetti. L'ottimismo, malgrado la drammaticità di quello che hai descritto, per me è un discorso ottimistico. Non è uno stato, la terza guerra mondiale è uno stato di guerra, ma è una guerra vera e propria, e costerà sangue, e costerà bombe atomiche che voleranno da una parte all'altra, e ci sono tutti i sintomi di una guerra vera e propria. Non è ideologica, e questo anche lo condivido. Nemmeno la prima guerra mondiale lo era, ma nemmeno la seconda lo era. Addirittura i nazisti e i comunisti si erano praticamente fatto un patto di non belligeranza a suo tempo. Non era comunque la seconda guerra mondiale una guerra ideologica fra due mondi. E poi il mondo multiculturale e multipolare ha un costo altissimo che devono pagarlo quelli degli Stati Uniti, dallo stesso discorso, e non lo vogliono pagare. Dunque quel mondo multiculturale, multipolare, eccetera, non può essere fatto senza un prezzo, e questo prezzo gli americani non lo vogliono pagare e lo vogliono far pagare a tutti quanti. Dunque la terza guerra mondiale è inevitabile e deve essere guerreggiata. Lo vediamo noi in Palestina. Come può essere una mini potenza regionale come l'Israele a condizionare gli americani che vogliono essere l'unica potenza mondiale? Addirittura 11 mesi non riescono a convincerli di fare un cessate il fuoco. No, non è questo. Non è che gli americani non convincono gli israeliani a fare il cessate il fuoco, stanno supplicando Iran e Libano di entrare in guerra. Dunque la guerra non sarà un pezzo qua, un pezzo là, ma sarà una guerra nucleare. Ci sono 15.000 ordigni atomici più o meno, ci basterebbero 50 ben piazzati a fare piazza pulita del mondo. Ne abbiamo un surplus di ordigni atomici di 14.550 più o meno. Adesso non voglio esagerare, un centinaio di atomiche ben piazzate. Gli americani hanno un sistema antimissilistico che potrebbe garantirgli la sopravvivenza per poter fare la quarta guerra mondiale con la clava. Secondo me si sta puntando dritto verso un conflitto molto più largo di piccoli conflitti regionali, e non possa essere un pazzo immaginare che tutto questo succeda senza la possibilità che scoppia e esce il controllo di mano. Dunque hanno in piano, sicuramente hanno in mente, quando mandano dei mercenari americani a combattere nel Kursk, hanno in mente che può anche, non volendo, scappare di mano. Dunque non può essere un conflitto così di larga scala progettato e cercato senza pensare che possa anche il controllo sfuggirci e ci troviamo a scambiarci conflitti atomici. Ebbene sì, non è complottismo, ma è una possibilità concreta che il mondo multipolare che noi vogliamo che ci sia veramente oggigiorno tanto utopico come non era mai successo, e che per raggiungerlo dobbiamo attraversare un deserto di guerra, terza guerra mondiale vera, seria. Come può vincere l'Ucraina o la Russia? Chi può vincere di tutti e due? Chi può permettersi una sconfitta? Come può perdere l'America questo conflitto, pagando veramente in termini di una guerra interna civile americana? Senza le armi atomiche le mantengano stipati dentro i magazzini? Io credo che purtroppo il clima è molto più pessimista di quanto possa pensare. Che noi viviamo in un conflitto qua e un conflitto là, secondo me è molto molto ottimistico. E ripeto, il dramma che vive la nostra gente a Gaza è la miglior dimostrazione, perché non c'è nessun altro motivo che convenga agli americani il proseguo di una guerra, addirittura il suo allargamento all'Iran, dunque al Libano, eccetera eccetera. Se non
cercare, per favore, fateci la guerra. Stanno cercando di risettare tutto, compresa anche l'utilizzo dell'atomica. Dunque, cosa sto intendendo con questo discorso? Visto che siamo in un clima di guerra, la risposta non può essere di nicchia. Allarghiamo sto fottuto campo di pace contro la guerra il più possibile. Questo discorso non può essere fatto solo a militanti di rifondazione comunista. Qualunque persona ragionevole e che cerca di sopravvivere e di vivere in un mondo dove non c'era un giorno l'utilizzo di armi atomiche tattiche, debba contribuire a fermarlo. Speravamo in terra, pace, terra e dignità, e siamo usciti senza pace, senza terra. Mi auguro di uscire almeno con la dignità. Allarghiamo il campo delle persone e dei compagni delle forze che vogliono opporsi a una guerra, ma dobbiamo credere soltanto quando arriverà qua, quando le atomiche di Putin che risponderà, non arrivando in America, risponderà qui a Vicenza e a Padova. Se vogliamo aspettare quello per dire no, ma la terza guerra mondiale è una vera guerra e non è uno stato di guerra, perché con lo stato di guerra gli americani non vincono e non evitano di pagare il conto, e loro il conto non è che vogliono solo evitare di pagare, non lo vogliono nemmeno pensare di pagarlo, senza sconfitta militare. Io vi scongiuro di non chiudere un discorso del genere a un discorso di nicchia. Allarghiamo il discorso contro la guerra il più possibile, perché evitare anche di guardare i bambini di Gaza morire per l'11° mese non serve a nulla, perché i bambini domani saranno anche qui. Non sono una persona semplicemente, può essere toccato in testa dopo 11 mesi di massacri che io vedo, voi non vedete, giustamente perché le mie fonti sono molto più arabe, perciò vedo quello che sta combinando l'Israele, come si sta imponendo a non fermare una guerra che non conviene agli Stati Uniti. Oggettivamente non conviene che il conflitto in Medio Oriente prosegua. E perché allora lo prosegue? Perché lo vuole allargare. A che cosa? Grazie. Prego. Alzate la mano oppure venite qua che è meglio. Do la parola a Paolo allora, magari per sua prima replica. Metto in piedi anch'io. Allora, innanzitutto parto dalla questione della Palestina, cui giustamente Luigi ci ha richiamato, perché io nella enfasi analitica, diciamo così, non ho detto nulla su questo. È evidente che la cosa che è in corso in Palestina è un genocidio finalizzato alla pulizia etnica, perché di questo si tratta. Israele sta cercando di rendere impossibile la vita a Gaza, a 2 milioni di persone, ne sta ammazzando molti, non li ammazzerà tutti, ne sta ammazzando molti, ma in modo da rendere impossibile il fatto che quelle persone continuino a rimanere lì per cercare di impadronirsi anche di quel paese. E Israele, visto che sta facendo un'operazione che non ha uno sbocco, perché adesso chiedo scusa del cinismo, ma se uno la guarda dal punto di governo israeliano, visto che il loro problema è impadronirsi della striscia di Gaza, e o li ammazza tutti o è difficile capire come ne esce. Solo che è complicato anche pensare di ammazzare 2 milioni di persone. E quindi che cosa sta facendo Netanyahu? Sta cercando di allargare il conflitto.
sta cercando la guerra con l'Iran. La mia opinione in questo, c'è una diversità di opinioni con Khaled, è che non è vero che gli Stati Uniti stanno cercando di allargare il conflitto. Questa è la mia tesi, è possibile che è sbagliata. Gli Stati Uniti, se vogliono allargare il conflitto, ci mettono 5 minuti, non hanno bisogno di arcicopoli particolari, ci mettono 5 minuti. Secondo me non lo stanno facendo. E perché gli Stati Uniti non possono scaricare il governo Netanyahu? Secondo me per 2 ragioni di fondo. Una è che la lobby israeliana, non la lobby ebraica, la lobby israeliana negli Stati Uniti pesa moltissimo ed è difficile essere eletti presidenti degli Stati Uniti contro la lobby israeliana. Parlo di lobby israeliana perché quella è fatta un po' da ebrei ricchi e in maggioranza da protestanti, o in ogni caso da ricchi, molto ricchi, che considerano lo Stato di Israele un modello di Stato, in cui c'è l'apartheid, c'è una parvenza di democrazia, c'è una militarizzazione della società enorme e lo considerano un modello sociale da esportare. Il problema è che quello Stato lì, che a noi fa ribrezzo, perlomeno a me fa ribrezzo, per il modo in cui funziona, viene considerato il modello. E tant'è che ci sono negli Stati Uniti, chiedo scusa della divagazione, ma fino a un certo punto, c'è tutto un movimento che si chiama di sionismo cristiano, che di cui fa parte Bolsonaro ad esempio, perché c'è nelle elite capitalistiche statunitensi e non solo un'idea che noi siamo cristiani perché siamo occidentali, no? Chi è cattolico, chi è protestante, ma siamo cristiani. Però, e quindi questo non lo mettono in discussione, anzi, siamo la civiltà cristiana contro i barbari, l'Islam e tutto il resto. Ma in questo cristianesimo la cosa che loro hanno chiaro è che Gesù Cristo rompe i coglioni, perché questo cappellone che parla di eguaglianza non va bene. E il sionismo cristiano è un'idea in cui al primo posto non ci sta Gesù Cristo come dovrebbe stare nel cristianesimo. Ci sta il Dio Padre dell'Antico Testamento, che è il Dio Padre, che è il Dio degli eserciti, che è il Dio vendicativo, che è il Dio che punisce, che è il Dio che come il padre di famiglia patocchia quando ce n'è bisogno. Poi non c'è né Spirito Santo né niente, c'è la Madonna che essendo una donna è più buona e quindi e Gesù Cristo sta al fondo. Voi pensate che io sia matto, nel senso, badate che Bolsonaro, che fa parte di questa tendenza, si è andato a ribattezzare in Israele cristiano nel Giordano, è uno di quel movimento dei born again che negli Stati Uniti è potentissimo e che è il passaggio dal protestantesimo o dal cattolicesimo tradizionale a queste forme di sette evangelicals che non c'entrano più niente col cristianesimo e che sono un'idea di una realtà, di una religione autoritaria in cui il Dio Padre decide e Bibbia e moschetto stanno assieme e avanti così. Questa roba qua è l'ideologia della lobby israeliana negli Stati Uniti, che è piena di miliardi e che condiziona significativamente, non sto dicendo che decide così, ma ha un peso significativo. Nessuno dei due si vuol mettere contro la lobby israeliana e Trump, per chi l'ha visto, sta dicendo che Biden ha svenduto l'Israele. Cioè Trump sta cercando di raccattare quell'1-2% di voti che può essere decisivo per vincere le elezioni sulla glorificazione di Israele.
quindi perché non mollano? Perché chi molla perde. E quindi quelli lì se ne fottono che gli altri continuano a massacrare i bambini palestinesi tutti i giorni avanti. La considerano un prezzo accettabile e avanti così. E il secondo è che la costruzione dell'Occidente come ideologia, cioè come per dire noi occidentali dobbiamo fare la guerra di civiltà con gli altri, è evidente che vede in Israele la sentinella avanzata, perché Israele sono le nostre radici. Se noi siamo la civiltà giudaico-cristiana che deve difendersi, perché noi ci difendiamo sempre, Israele si difende dai palestinesi, l'Ucraina si difende dai russi, noi ci difendiamo sempre, noi siamo sempre i buoni che si difendono. Ma se noi dobbiamo difendere i nostri valori, non possiamo mica mollare Israele, che di quei valori è, come dire, la pietra angolare, l'archetipo, il punto fondativo. C'è un fatto materiale nella campagna elettorale presidenziale statunitense che fa sì che nessuno molla Netanyahu, perché sarebbe attaccato e perderebbe voti di un pezzo. Poi magari il calcolo è demente, perché se mollassero quel pezzo magari hanno 5 altri milioni di persone che li votano, ma loro stanno dentro quella logica. Il bipolarismo è la forza di chi si mette al centro, come ci è evidente, è drammaticamente funzionale. Quindi secondo me questa cosa di Israele, il vero problema che abbiamo è di come riusciamo a far percepire a livello di massa la barbarie che è in corso, perché questa non è chiara. Io non so più che fare, nel senso che individualmente ho messo a piedi con altre persone il comitato per il boicottaggio di Israele dove abito, a Pinerolo. Abbiamo messo in piedi, facciamo le mobilitazioni, facciamo il boicottaggio, cerchiamo di sensibilizzare, parte il giro di Francia, giovani, adesso sempre da quelle valli saremo lì con le bandiere, domenica al Sinodo Valdese all'apertura il gruppo di evangelici di cui faccio parte sarà lì a fare un flash mob per dire che la Chiesa Valdese prenda posizione avanti, cioè uno fa tutto quello che può in questa roba demente, perché quelli stanno facendo un genocidio e il genocidio è così grande che la gente si gira dall'altra parte perché è insopportabile e questo è un problema. Questo è un problema. È solo che il genocidio avviene per colpa nostra, perché senza l'appoggio dei paesi occidentali, senza le armi italiane, che è la terza fornitrice di armi a Israele, senza il fatto che l'Italia sia capofila della missione nel Mar Rosso, che è una missione di guerra a fianco di Israele e contro chi appoggia i palestinesi. Senza tutto questo Israele non potrebbe fare le porcherie che sta combinando. Noi siamo dentro una situazione che mentre nel 1945 che i campi di concentramento c'erano, l'abbiamo saputo dopo, nella sostanza sì, l'hanno saputo più o meno tutti dopo. E qua si sa prima, perché sappiamo tutti che domani moriranno altri 10-20 bambini, ci saranno altri 20 bambini che vengono operati senza anestesia e avanti, giorno dopo giorno, in una follia inumana, totale. Cosa stanno combinando l'esercito israeliano, il governo israeliano in Palestina e la barbarie totale che non si era più vista da 70 anni a questa parte. E l'aspetto più drammatico di questo è che avviene in mondovisione in contemporanea. Tutti sanno e tutti pensano che non c'è niente da fare. Allora qui c'è il pezzo che poneva Giuseppe, perché Giuseppe da un lato Khaled diceva dobbiamo uscire dal nostro giro e parlare più ampio, e io
sono d'accordo con lui. Io, se avessimo potuto fare il comizio in Piazza delle Erbe, invece che l'assemblea qui e Piazza delle Erbe avesse avuto 10.000 persone, io sarei stato più contento, con un po' più di strizza al sedere quando devi parlare, perché hai 10.000 persone invece che 100, ma è chiaro che noi dobbiamo parlare largo. Poi però Beppe ti dice: guarda che sul tema della guerra e della pace la gente non è che è insensibile, perché è per la pace la maggioranza, ma non si mobilita. Perché? Perché ha delle questioni sociali pesanti che condizionano il suo modo di rapportarsi col mondo, e perché pensa che, visto che non riesce nemmeno a risolvere i problemi del suo salario, ma come cazzo riuscirà a risolvere i problemi della guerra? Perché il senso di impotenza che attanaglia la nostra gente, di isolamento, di impotenza. Allora, che cosa fare di fronte a questo? Io su questo penso una cosa semplice, che ahimè non abbiamo fatto, perché il problema della parola d'ordine dello sciopero generale contro la guerra, che ho proposto qualche mese fa e avanti, il problema vero è fare la lotta contro la guerra e contro il carovita, cioè di mettere assieme le due questioni, perché oramai, se le liste d'attesa in sanità si allungano, è perché non ci sono i soldi per pagare i medici, gli infermieri pubblici, perché nel privato la fai in 5 minuti, pubblici, ma quei soldi non ci sono perché quei soldi sono usati in carri armati, sono usati in missili, avanti così. Quando ho detto prima siamo passati da 16 miliardi di euro all'anno a 38 miliardi di euro all'anno di spese militari, non sono mica noccioline, perché badate che la riforma Fornero ha prodotto a noi un allungamento di 7 anni per andare in pensione, ma allo Stato gli ha prodotto un risparmio di 7 miliardi all'anno, 7. Questi si sono sputtanati 2-3 volte tanto il risparmio della riforma Fornero in armi. Non so se è chiaro, cioè non è che è una cosa moralmente negativa ma economicamente irrilevante. La spesa militare è una paccata di soldi, ed è una paccata di soldi con poca occupazione, perché è vero che la Rheinmetall gli aumentano le azioni se la Germania manda più carri armati, ma la perdita di posti di lavoro che ha l'industria tedesca complessivamente è 50 volte l'aumento di occupazione che ha la Rheinmetall, e infatti il PIL tedesco sta crollando. La Germania è in recessione oramai e sta andando avanti in questa situazione, ma il nodo che volevo sottolineare io è che secondo me il punto è quello che poneva Lenin quando ha fatto la rivoluzione. Non l'hanno fatta dicendo solo la pace, hanno detto la pace e la terra ai contadini, cioè la smettiamo di farci ammazzare, di ammazzarci con quegli altri, al massimo se c'è bisogno spariamo a qualcuno che sta dietro di noi e che vuol continuare a farci fare la guerra, e però torniamo a casa e non sei più un servo della gleba. Senza le due cose assieme Lenin la rivoluzione non la faceva, se era solo sulla pace non la faceva. Noi oggi non basta che diciamo pace, e ci dobbiamo togliere dalla testa l'idea che la sinistra parla alla testa e la destra parla alla pancia. È una stupidaggine, perché la gente vive perché mangia, non è che vive perché pensa solo, pensa perché ha già mangiato, e se non mangi pensi male. E quindi bisogna fare una lotta spiegando che le spese militari non producono solo i morti, che è una cosa grave, ma non producono solo quello, producono anche le liste d'attesa in sanità, l'impossibilità di avere dei salari decenti, e quindi io penso il primo punto per rispondere a Beppe e dialogare con Luigi, per me il primo punto è questo. Adesso la dico brutalmente, noi siamo stati in una lista alle europee che non è riuscita a dire che era contro la NATO, ma Vigliacco ci è riuscito a dire che era per il salario sociale. Qui il problema è questo, che bisogna costruire un movimento che sia contro la NATO e per il salario sociale, perché le due cose stanno assieme, questo è il nodo.
E la sinistra o è una sinistra che parla alla pancia e alla testa, o non è una sinistra, è una sciocchezza, è una pezzeria per gente che ha la pancia piena e quindi può permettersi di filosofare. Quindi io penso che questo è il nodo fondamentale di indirizzo. Finisco perché sennò la faccio esageratamente lunga sul problema che poneva Paolo, che c'entra anche col problema che poneva Khaled, perché Khaled mi ha detto tu sei troppo ottimista, e io penso che è possibile dire. Allora preciserò meglio come la penso. Io penso che la terza guerra mondiale è palesemente possibile tutti i giorni, cioè è come uno che ha, come si chiama, un aneurisma che ti può partire da un momento all'altro. No, tra 5 minuti vediamo una cosa un po' bianca nella direzione di Milano e finita la trasmissione. E siamo lì, perché oramai la quantità di provocazioni. Poi c'è una cosa banale, la guerra non c'è stata tra il 45 e adesso, perché i missili ci mettevano 35 minuti per arrivare sulla testa degli altri, e in 35 minuti avevi tempo, nei missili intercontinentali, avevi tempo a capire se quello che ti sembrava un missile era proprio un missile o non era un missile, a telefonare, fai così. Ma il motivo per cui aveva ragione Kennedy a non volere i missili sovietici a Cuba è che se tu gli piazzi i missili a 3 minuti di volo dalla tua capitale, ma è chiaro che succede la guerra nucleare, è chiaro. Ricordo che quella crisi cominciò perché gli Stati Uniti misero i missili in Turchia puntati sull'Unione Sovietica. A quel punto l'Unione Sovietica disse: ah sì, te li infilo a Cuba. Gli altri piantò casino, non si misero i missili a Cuba e senza troppo rumore gli Stati Uniti tolsero i missili dalla Turchia, perché bisogna ricordarsi che quella classe dirigente puntava questo. Adesso l'idea che schiaffi i missili atomici ai confini con la Russia, con Mosca a 500 km, a 800 km, è una roba da pazzi, perché vuol dire che chiunque abbia anche solo il sospetto che tu stai per mettere il dito sul gritetto, te ne spara uno, perché è morto per morto, te la tiro prima. Quindi è evidente che la terza guerra mondiale è il rischio che abbiamo ogni minuto, mentre siamo qua l'abbiamo già corso 20 volte. La mia opinione, che è un'opinione politica, uno ha ragione, è che però noi non possiamo rimanere con gli occhi puntati solo sul rischio della terza guerra mondiale, perché mentre guardiamo a quello, che cosa sta succedendo? Che la gente non arriva alla fine del mese e ti dice: cazzo, ma io non arrivo alla fine del mese. Cioè noi dobbiamo occuparci, mentre c'è il rischio della terza guerra mondiale, delle conseguenze immediate delle spese militari. E la mia opinione è che le elite statunitensi usino lo stato di guerra per cambiare i rapporti tra Europa e Stati Uniti e poter mantenere per gli Stati Uniti quella posizione di rendita che oggi hanno finanziata a livello mondiale, di farla finanziare dall'Europa, perché questo sta succedendo. Come sapete, i titoli di Stato americani sono stati comprati in tutto il mondo. Ho detto prima, la Cina ne ha comprati tantissimi. Negli ultimi 2 anni i paesi del terzo mondo stanno vendendo i titoli di Stato statunitensi. La Cina ne sta vendendo un casino. E che cosa comprano i paesi del terzo mondo e non solo? Oro. Il prezzo dell'oro è alle stelle. Perché? Perché è ridiventato il punto centrale delle riserve di chi ha dei soldi da mettere da parte. Secondo voi chi sta comprando i titoli di Stato statunitensi? Gli europei! Gli europei! Noi! Gli inglesi, l'Italia, ma noi!
Perché? Perché dobbiamo sostenere il sovrano. Allora io questo vorrei cercare di comunicarlo. La rottura della globalizzazione che fanno gli Stati Uniti è un tentativo, a mio parere, di tenersi una parte del mondo, non più tutta, una parte, ma dentro quella parte di continuare a fare i padroni. Per cui non è più tutto il mondo, è Stati Uniti, Europa, Giappone, Corea del Sud, Australia e Nuova Zelanda, e poi tutto quello che riesce a raccattare. Dicevo prima Myanmar, Bangladesh, in Africa la partita è contesa, in Sud America la partita è contesa, Se arriviamo al punto che Petro e Lula non riconoscono immediatamente l'elezione di Maduro, vuol dire che la pressione in America Latina è pesantissima, e se gli Stati Uniti dicono pubblicamente col segretario di Stato che Maduro può avere la libertà, cioè che non lo mettono in galera né l'ammazzano, ma se molla, vuol dire che la partita è pesante anche in America Latina, dove gli Stati Uniti hanno perso dei posti. E se il governo cileno, di cui fa parte il Partito Comunista fino adesso, dice il presidente che Maduro è un dittatore, vuol dire che la partita è pesante. Io sto sottolineando questo, che bisogna, secondo me, vedere la dinamica del rischio della guerra, ma bisogna vedere, mentre c'è il rischio della guerra, che cosa sta succedendo, perché quello che sta succedendo determina le condizioni di vita, e noi la politica la dobbiamo fare contro la guerra, per il disarmo, per il taglio delle... ma poi dobbiamo dire basta soldi ai cannoni e ai carri armati avanti, perché la sanità, le robe avanti, perché se no la gente non ti capisce, e quindi io penso dobbiamo fare molto questo meraviglia. Allora, il rischio di guerra c'è in questo contesto. Finisco sul multipolarismo. La mia opinione, e in questo c'è un elemento di ottimismo, è che quella statunitense è proprio la reazione a una possibilità reale. Cioè, il multipolarismo non vuol dire che c'è il socialismo, no, perché la Russia non è che è socialista, è un regime piuttosto reazionario che sta riconsiderando l'intervento pubblico avanti, ma questo da qui al socialismo, diciamo, c'è un po' di differenza. Come la Cina è un elemento molto antidemocratico avanti, con una gestione del pubblico molto pesante, è diversa da un regime liberista. Il punto però è questo, che la tendenza alla guerra è in questo, ma certo, se riuscissimo a far sì che questa situazione reale di maggiore bilanciamento economico, finanziario, tecnologico del mondo si palesi, non sarebbe mica una brutta cosa, perché anche il capitalismo che abbiamo vissuto negli anni 60-70 era capitalismo, ma c'è una bella differenza tra avere un mondo in cui fa il sistema sanitario nazionale, la legge 180, il diritto di divorzio, dell'aborto, va in pensione a 35 anni, riduce l'orario di lavoro, oppure un sistema in cui non c'è il diritto d'aborto, di divorzio, va in pensione a 75 anni, è sempre capitalismo, però non è proprio la stessa, non è uguale stare in una fabbrica con i delegati che funzionano e che si fanno valere e il caposquadra che sta zitto, o una fabbrica che funzioni come una caserma mafiosa, come è la media delle fabbriche oggi. Non è la stessa cosa. Allora io penso che tra l'ora X del socialismo e oggi ci sono tante cose in mezzo. Secondo me, tra un mondo unipolare in cui uno comanda e gli altri obbediscono e un mondo multipolare, c'è una bella differenza.
E io penso che il mondo multipolare è iscritto nella realtà attuale dello sviluppo delle forze produttive, per stare, diciamo, ai termini marxiani. Perché bisogna, secondo me, aver presente questo aspetto di Marx, che Marx non parla del comunismo e del socialismo come un atto di volontarismo di tipo anarcoide, ma ne parla come dello sviluppo dialettico di potenzialità e contraddizioni insite nella vita. In questo senso lui dice le masse sono padroni della propria storia non in modo arbitrario, cioè tu non fai il cazzo che vuoi, ma dentro le contraddizioni date puoi svilupparle in un senso o in un altro. Secondo me il tema della cooperazione internazionale, cioè del fatto che invece che aumentare la guerra e tutto il resto hai un elemento di coesistenza e quindi sei obbligato a ragionare su come costruirsi dei legami internazionali che non sono basati sul dominio di uno, non è mica una sciocchezza. Ricordo che Keynes a Bretton Woods nel 1944, quando si discusse di che assetto finanziario dare al mondo dopo la seconda guerra mondiale, Keynes proponeva di non avere il dollaro come moneta di scambio, ma di fare una moneta che lui aveva chiamato Bancor, che era una moneta terza di nessuno, e che tutto venisse misurato in quella moneta che non era di nessuno. E Keynes proponeva un sistema di relazioni internazionali in cui chi esportava di più di quello che importava veniva tassato per fare gli investimenti nei paesi che erano importatori. Cioè Keynes, che era un signore liberale, non era un comunista rivoluzionario, però proponeva un sistema in cui non ci fosse il privilegio della rendita imperialista dentro il commercio internazionale e che ci fossero meccanismi di riequilibrio tra le nazioni. Non è il socialismo, ma non è una cazzata. Allora io semplicemente dico che il tema del mondo multipolare non è una nostra illusione, ma è una possibilità materiale nel mondo in cui oggi sono sviluppate le forze produttive a livello mondiale. Ed è cosa non, perché bisogna sentire cosa dicono. Se Putin dice che per un mondo multipolare, io devo prendere atto che Putin propone quello. E se i meccanismi economico-finanziari che Putin, che io considero un fascistoide, propone sono coerenti con un mondo multipolare, devo prenderne atto. Se la Cina propone io devo prenderne atto, per cui vorrei essere chiaro, il problema qua non è di sposarsi Putin o la dirigenza cinese, ma se quelli avanzano delle proposte che sul terreno internazionale sono coerenti con un'idea di cooperazione e non di sottomissione militare, io penso che vanno presi sul serio e penso che per noi è una sponda positiva per costruire un movimento di massa che sia contro la guerra, contro lo sfruttamento, contro l'imperialismo e per la cooperazione e la giustizia sociale. Ma io penso che, adesso la dico in un altro modo, il referendum contro Renzi, contro la manomissione della Costituzione, l'abbiamo vinta anche grazie ai voti dei fascisti che con Giorgia Meloni hanno votato no a Renzi. E cazzo, e sono andato a misurare la febbre di quello? No, ho votato con loro tranquillo, contento di aver vinto contro la manomissione della Costituzione. Oggi, sul mondo multipolare, che sarebbe un passo avanti per l'umanità, il no alla guerra è un mondo di maggior cooperazione. Ho degli interlocutori nei paesi avversi agli Stati Uniti? Sì. Sono paesi socialisti? No. Ma è un passo avanti che devo usare? Sì, io penso di sì. Penso di sì. Come i paesi non allineati non erano necessariamente paesi socialisti. Come? Non è vero.
non è vero, ma qua così non ti sentono. Perché? allora su questo, ok, allora su questo però c'è una cosa che ti pregherei tra Lenin del 12, perché poi Lenin non è uguale nel 12, nel 14, nel 17, nel 19, nel 21, e essendo un marxista creativo e che diciamo lavora sulla realtà, non tiene una... però ti pregherei di notare che il grosso dello sviluppo del movimento operaio occidentale, che non è esattamente stata una schifezza, perché ha prodotto qualche tratto di civiltà, no? Che infatti provano a demolire, non è avvenuto con la logica del tanto peggio tanto meglio, cioè peggio stiamo più ci rivoltiamo, ma è avvenuto in un'altra logica che ha qualcosa a che vedere con Rosa Luxemburg, perché quando Rosa Luxemburg parla di riforma sociale e rivoluzione, lei non situa la differenza sull'altezza dell'asticella, ma dice le riforme che facciamo, i cambiamenti che facciamo sono solo tentativi di addormentare la gente o sono anche elementi con cui la gente conosce il proprio potere, la propria soggettività e quindi rompono i meccanismi del potere costituito. Io penso che questo è il nodo. Allora io oggi sul fatto di dire ma se noi oggi in Italia riuscissimo a sviluppare un movimento di massa che chiede il dimezzamento delle spese militari e l'aumento delle spese per la sanità e le pensioni e portassimo a casa 1/10 di quello, ma cazzo sarebbe una roba enorme, enorme, perché la gente romperebbe il meccanismo dell'impotenza che c'ha nella sua testa e ricomincerebbe a pensare che può fare delle cose e che c'è un legame tra le cose che fanno loro e il mondo, e noi abbiamo il dovere rivoluzionario di inserire anche le battaglie piccole in una logica più grande. E allora gli Stati Uniti ti dicono il mondo è spaccato in due, devi stare con Netanyahu perché sei in Occidente e devi accettare il genocidio dei bambini palestinesi perché sei in Occidente. E noi invece dobbiamo dire no, noi siamo occidentali e siamo europei perché non siamo né cinesi né thailandesi né russi né niente, siamo europei, orgogliosi di avere tra i nostri nonni e bisnonni quelli che hanno fatto la rivoluzione francese, la rivoluzione russa, la lotta partigiana, quindi siamo europei occidentali, ma non siamo la sinistra del capitale occidentale, siamo un pezzo di una sinistra mondiale che ha un'idea del mondo, e l'idea del mondo è un mondo di pace e di cooperazione, e per essere tale è obbligatorio che sia multipolare, perché se non è multipolare non è possibile che avvenga. E in più, come direbbe Marx, ci sono le basi materiali affinché questo avvenga, perché non è più un atto volontaristico, è semplicemente una presa d'atto della realtà. È inutile che Salvini può anche raccontare che la concorrenza cinese è fatta sul basso costo del lavoro, ma non è così, non è più così. In Cina gli stipendi sono come i nostri, e il costo delle macchine elettriche cinesi, che è molto più basso di quello, è fatto perché il livello tecnologico è il doppio del nostro. Quindi i rivoluzionari hanno un compito di rendere visibile, trasparente, chiara quelli che sono elementi di realtà che possono essere sviluppati per cambiare le cose. E invece loro fanno una cortina ideologica pazzesca per impedire che la gente si renda conto di una cosa semplice, che non c'è nessuna scarsità economica, ma c'è semplicemente un uso dell'enorme ricchezza, in parte per le guerre e in parte per arricchire i soliti noti. Ma questa è la cosa che noi dobbiamo smontare. In questo senso, secondo me, il tema del multipolarismo è fondato materialmente, ma è anche una buona modalità per ragionare con la gente dicendo: ma tu dove vuoi andare?
vuoi conquistare dall'Italia tutto il mondo, no, voglio semplicemente avere un mondo di cooperazione e la cosa è possibile. Questo del possibile secondo me è rilevante. Ci sono altri che vogliono intervenire? Meno militari, più medici. Va bene, allora no, volevo solo dire una cosa, non so se c'è ancora Khaled o se n'è andato. No, siccome c'è Khaled, volevo solo fare una sottolineatura. Io penso di aver fatto una decina di iniziative insieme a Khaled, compresi comizi, interventi in vari luoghi e diversi. Mi pare che oltre ad aver fatto campagna contro la guerra abbiamo fatto campagna anche contro l'economia di guerra. Su di questo no, non dappertutto, perché dappertutto non è stato fatto, ma si poteva comunque fare, questo si poteva fare se si voleva. E comunque c'è un piccolo fatto, in questa città dove Pace, Terra, Dignità ha preso il 3%, i risultati più alti si sono avuti nei quartieri popolari e nei luoghi dove siamo insediati storicamente con relazioni di massa, piccole però significative, e dove ovviamente il tema sociale e il tema dell'opposizione alla guerra è stato uno dei tratti caratteristici del nostro lavoro politico. Lo dico solo per dire, insomma, che non è poi così lineare, insomma, un certo tipo di ragionamento. Finisco dicendo una cosa, è vero quello che tu dici, solo che la parola d'ordine della terra ai contadini Lenin la assunse perché era la parola d'ordine dei socialisti rivoluzionari, che erano il partito di maggioranza fra i contadini russi, e quindi in quel modo, diciamo, costruì l'alleanza politica sia e sociale naturalmente tra gli operai e i contadini. È un punto che non è così secondario, insomma, a mio avviso, dentro la dinamica della rivoluzione russa, e però conferma quello che tu dici. Noi dobbiamo sapere tenere insieme questi temi, avendo però la certezza di un punto fondamentale, che la campagna contro la guerra, e qui penso anche lo sciopero generale contro la guerra, deve essere un tema di agitazione europeo, cioè nel senso che non può essere una campagna che noi facciamo, cioè deve essere un lavoro politico che coinvolge anche le altre forze europee, ed è un problema perché quelli che sembrerebbero più a sinistra di noi poi in qualche volta magari in Parlamento europeo votano per la guerra. Abbiamo un problema, abbiamo un grande problema, perché la France Insoumise e il partito il nuovo fronte popolare ha sicuramente avanzato una proposta di programma sociale molto avanzata, ma ha sulla guerra una posizione schiacciata su quella che è la posizione della maggioranza, insomma, che si è espressa in Parlamento. Abbiamo grandi problemi. Su questo io una cosa condivido con quello che ha detto il compagno Khaled. Dobbiamo avere la capacità di interloquire nella forma più ampia possibile. Questo è il punto, perché non c'è altra via e di mobilitazione sociale, perché non c'è altra via. Io non lo so, lo dico così perché non voglio rispondere a Paolo, avremo altri modi di discutere. Io penso che ci sia un problema, nel senso che mentre queste dichiarazioni è vero che vengono fatte, peraltro la Cina sia sul tema dell'Ucraina sia sul tema della Palestina ha agito anche in via diplomatica e a partire dalla sua forza, cercando una via di soluzione di questi conflitti. La riunione che è stata fatta in Cina delle forze palestinesi, insomma, per cercare una mediazione e portare a una proposta che in qualche modo potesse essere avanzata sul terreno della trattativa, perché voi sapete che c'è stata questa riunione dove c'era Hamas, c'era Fatah, che di solito si sparano fra di loro, insieme hanno, come dire, avanzato una proposta, un programma delle forze della resistenza palestina, e questo è venuto sotto gli auspici della Cina. Quindi è anche sulla questione ucraina, è vero, però c'è un punto che resta comunque di una qualche problema, almeno dal punto di vista della nostra analisi, che la Cina è un paese
che per lo suo sviluppo e per lo sviluppo intrinseco della sua potenza economica e finanziaria ha interessi di potenza. Non questo, in questa fase non significa che la Cina abbia la stessa postura, anzi ha una postura differente all'Occidente, però compagni, che sia possibile una ricomposizione, cioè un quadro come quello che tu hai detto, ne discutiamo, cioè, è un tema che probabilmente, cioè, io credo che la via sia quella della costruzione a livello almeno europeo, ma direi internazionale, di un forte movimento di opposizione alla guerra, cioè, perché questo è nell'interesse delle classi operaie e dei ceti popolari a livello mondiale. Poi se è possibile una via come quella che indichi tu, ne discutiamo, a me pare un po' problematico, però ognuno la vede, insomma, cioè, siamo qui per discutere e per approfondire, insomma, non c'è altra. Cari compagni e care compagne, penso che sia stata una buona serata non buttata via, abbiamo anche, penso, tutti mangiato e bevuto decentemente, per cui andiamo avanti. Abbonatevi alla rivista e soprattutto abbonatevi alla rivista, perché la rivista è una gran bella rivista. Questo numero è un numero sicuramente straordinario, di grande qualità, e poi insomma fate i vostri soldi.